Allora, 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 hai, hai, Cambiasso, Montolivo, Avia Gianetti, Asamoah, Santana, Camoranesi, ok, la posta, allora, eh, come ho io? Sare una scelta difficile per Ricardino, però, allora, centrocampisti, chi dichiari che butti via? Questo, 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 là, è già pronto a dire, chi? Donadella, allora, Kao, butta via Donadella, Dichiarato, è quaresma, ma il giovedore è pallone, allora, io, ammalicuore, raga, questa è una scelta, che faccio ammalicuore, Cristian, ammalicuore, io, butto via, non direi pastore, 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 raga, il mio pastore, purtroppo, ogni partita ha quattro, ma la munizione, assolutamente, pastore, fanculaisu, butto via pastore, Io, Blasi, cazzo giocatore, Blasi, ma che c'è Blasi ha fatto passere molto a presto, Blasi, tu, Renzi, butta via, Blasi, perché hai Blasi, ah, è il primo, tra, io butto via, Diego, È una Bulli, pa' che era Bulli? Ci puoi stare filmando, che è un こ sai, la. Vai Pitta, ammalarinci, Pinta, che butti via? Broca, し. Dammi Ehh... Dov'è? dammi le Karja, mamma, Buntari, oh gandetto Oooooooo Che da merda M*****a M*****a Aspetta aspetta Tu chi butti qui? Aspetta Mauro butta via Buntari Aspetta Allora I centrocampisti si inizia con una bomba Wesley 10 10 1 50 Ne me lo prendo io Mi gritto a c**o Snider è il mio Ne a tui A tui A tui Lo prendo io Fa una partita a 50 E finisco i soldi con me Una partita a 16 Si Si Ce li metto malissimo Ce li metto malissimo Nooo Io l'ho pensato A te A te A te A te 50 50 Ho finito attaccato Le sei che avevo 50 Le sei che avevo 50 Allora che ragazzi 50 è fatta Cadroia È vero Non puoi dire ciò Dai Bibite noccioli Nego Adesso tu hai finito Sei zitto Io sono giuntissimo Palombo c'era qualcuno Sì Io Io Allora Mi puoi dire Chi tu da sta male Lui ti ha conto Lui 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 ha conto Sta piangendo Zemmairi Sta piangendo per Smyder Dai oh Zemmairi Dattegli un pazzoletto Dai piano un paletto E un cesto Dai oh Zemmairi Escalli Dattegli un pazzoletto che sta piangendo Tu è col cesto È un pazzoletto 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 Dai io Fisci il lastro Oh Monta Tu puoi andare Io ho detto a Zemmairi